Topalovic all'Inter, c'è un nuovo gioiello in arrivo all'Inter, considerato tra i migliori talenti addirittura al mondo tra i calciatori nati nel 2006, è pronto ora a diventare un calciatore nerazzurro, a fare addirittura d'arrivo, a fare in chiusura, e allora ne parliamo in questo nuovo episodio di oggi, andando a tracciare un identikit di questo giovane talento che mi è stato raccontato anche da un osservatore professionista, di cui vi farò ascoltare le dichiarazioni e la sua impressione su questo calciatore. Lo facciamo, ecco, in questo nuovo episodio di oggi, dove vi porto uno dei format più apprezzati qui su Passione Inter, con l'identikit di Luka Topalovic. Ben ritrovati amiche e amici Passione Interisti, vi invito a lasciare un mi piace, se non l'avete ancora fatto mi raccomando iscrivetevi al canale, clic sul tasto iscriviti così non vi perdete neanche uno dei contenuti che vi portiamo ogni giorno. Partiamo allora innanzitutto dalla notizia, questo è il punto di partenza più importante, perché c'è un Inter che lavora per il presente con diverse operazioni di cui vi stiamo parlando in queste ore, ma che guarda anche al futuro. Se ne è parlato molto anche con l'arrivo di Octree, con l'obiettivo di abbassare l'età media e di trovare giocatori da poter valorizzare. Lo avevamo detto che in questa sessione di mercato ci sarebbero stati diversi movimenti anche su giocatori più giovani appunto da valorizzare, e il primo nome in arrivo è quello di Luka Topalovic, appunto centrocampista classe 2006, arriva dal Domžale, credo di aver pronunciato bene questo club sloveno, un giocatore di grandi prospettive. Sulle cifre di questo affare c'è ancora, diciamo, non abbiamo ancora tutti i dettagli in maniera chiara, nel senso che c'è chi parla di 1,5 milioni di euro per il cartellino più una percentuale sulla futura rivendita, cioè se l'Inter dovesse rivenderlo tra qualche anno una percentuale di questa cifra spetterà al club da cui proviene. C'è chi invece parla di un affare che si fa e si conclude ora senza percentuali, senza bonus, senza nient'altro, attorno ai 2-3 milioni di euro circa. È un investimento quindi in quest'ordine di grandezza importante per un giocatore 2006, che ora andiamo a discutere e che chiaramente segna un po' anche il passo di questa intenzione di puntare su dei giocatori più giovani, che inizialmente farà il ritiro con Simone Inzaghi, quindi dovrebbe essere aggregato fin da subito alla prima squadra per questo ritiro estivo. Il ritiro verrà valutato, poi probabilmente andrà in primavera, ma chissà, ecco, durante il ritiro con Inzaghi potrebbe magari convincerlo anche a confermarlo in prima squadra per poter crescere accanto a dei giocatori di grande esperienza e di grande qualità. Per quanto riguarda appunto Topalovic, che giocatore è? Chi è? Partiamo dalla carta d'identità, vi condivido la scheda Transfer Market come facciamo sempre. Luka Topalovic, numero 7 del Domžale, del primo campionato, la Serie A slovena sostanzialmente, è nato il 23 febbraio del 2006, quindi ha da poco compiuto 18 anni, 1,87 m, una struttura fisica importante, è nel giro delle nazionali giovanili, adesso ne parliamo, trequartista, viene considerato come ruolo, più centrocampista probabilmente, ma adesso parliamo anche di questo. Valore secondo Transfer Market 800.000 euro, un valore sempre da prendere un po' con le pinze. È partito nel Maribor come prima esperienza, diciamo, importante, poi è passato nel Bistrica e dal 2020 invece è di proprietà appunto di questo club del Domžale, con cui diciamo si è messo in mostra attirando appunto l'interesse di grandi club e finendo sui taccuini di tanti osservatori. Addirittura nell'Under 17, dove è veramente esploso come livello, tanto da meritare subito un contratto triennale fino al 2026 e anche la chiamata in prima squadra dove ha debuttato giovanissimo nella stagione 21-22, il primo gol segnato nella stagione 22-23 e poi nella stagione 23-24, cioè quella che si è appena conclusa, ancora prima di compiere 18 anni, era diventato di fatto un titolare indiscusso della squadra, un titolarissimo, con 35 partite giocate, 2 gol, 4 assist e addirittura 2 apparizioni anche in Conference League, quindi anche il debutto in Europa. Ha fatto, come dicevo, tutta la trafila delle nazionali giovanili slovene. A livello di nazionale maggiore, se non ho capito male, potrebbe scegliere anche la Croazia o la Bosnia per via delle sue origini, però al momento ha sempre giocato con la Slovenia, si è messo in mostra in modo particolare con l'Under 17 anche qua, ma anche con l'Under 19 durante la qualificazione all'Europeo di categoria, e sono arrivati subito dei paragoni molto pesanti, molto importanti. Molti lo hanno paragonato a Josip Ilicic, vista la nazionalità, vista anche la qualità tecnica. In Italia Ilicic, ce lo ricordiamo, ha fatto cose importanti al Palermo, alla Fiorentina e soprattutto all'Atalanta, con qualche problema chiaramente su cui non andiamo in questo momento, ma giocatore di classe assoluta Josip Ilicic.
In realtà Luka Topalovic non è propriamente simile ad Ilicic, da quello che abbiamo saputo. Come vi dicevo, ne ho parlato con uno scout, un osservatore esperto, Christian Markovic, che ringrazio per la sua disponibilità, un ex osservatore al Southampton, ora è consulente scout specializzato sulla Slovenia e i Balcani. Vi voglio far ascoltare proprio dalla sua voce il parere che ci ha dato appunto Christian Markovic su Luka Topalovic. Allora, Luca sicuramente è un giocatore molto molto bravo. È inizio anno 2006, così che fisicalmente diciamo è un po' più avanti dei diciamo quelli che sono fine anno, e per questo è anche uscito un po' prima, ma tecnicamente è bravo, un tiro molto molto bravo. È stato molto importante per la nazionale nelle qualificazioni, forse adesso nelle ultime partite meno, ma probabilmente anche perché ha giocato tanto, è stato sempre spinto e probabilmente anche fisicamente si deve un po' riprendere, rinfrescare. Sicuramente l'Inter ha fatto un buon lavoro, alla fine si vedrà a lungo termine, ma a me più che Ilicic mi assomiglia diciamo a Pasalic, no? Perché Ilicic era più esterno, forse un più veloce. Luca ha meno velocità, però sicuramente tecnicamente è buono nei spazi, così che sicuramente è un buon affare dell'Inter se lo sapranno anche aspettare dopo per inserirlo in prima squadra. Ma nelle giovanili sicuramente farà bene, perché può fare il trequartista, può fare la mezzala, e per questo credo che sarà molto importante anche nella primavera, o dove lo faranno giocare nei prossimi anni. Ringraziamo allora Christian Markovic, osservatore, che ci ha dato, questo era un messaggio di riepilogo dopo la chiacchierata che ci siamo fatti, per farvi un po' un riassunto secondo il suo punto di vista sulle caratteristiche di questo giocatore. Interessante, ecco, che rispetto ad Ilicic ce lo paragoni di più a Pasalic, quindi anche lui dell'Atalanta classe 95, croato, un centrocampista più di inserimento. Pasalic ha anche un buon feeling con la porta, con il gol, quindi Ilicic ci dice, ecco, Topalovic un po' più meno veloce, ecco, rispetto ad Ilicic come caratteristiche, e forse anche più di inserimento da questo punto di vista. Un centrocampista offensivo di piede destro, dotato di buone qualità tecniche, come detto, di un buon tiro anche dalla distanza, ha una struttura fisica importante, come dicevo, 1,87, che lo favorisce sia nei contrasti che negli inserimenti appunto alle spalle dei difensori, quindi può partire un po' più trequartista, un po' più largo in posizione di esterno offensivo, ma soprattutto probabilmente da mezzala, quindi in un centrocampo a 3. Profilo su cui ci sono grandi aspettative, come vi dicevo, anche a livello internazionale, perché in apertura dicevo uno dei migliori talenti nati nel 2006, ma non me lo sono inventato io, non l'ho detto io, lo ha detto il quotidiano inglese The Guardian, che aveva inserito Topalovic appunto in questa lista dei 60 migliori talenti nati nel 2006. È una lista che il Guardian fa ogni anno, in cui include i migliori giocatori che devono esplodere, quindi pronti ad esplodere per ogni anno, e diciamo che tra l'altro è una lista in cui stanno capitando spesso, adesso stanno arrivando spesso degli interisti, perché adesso ci sarà appunto il nuovo arrivo Topalovic, anche se non è stato valorizzato dall'Inter, ma sarà un nuovo interista a breve. L'anno scorso invece era stato inserito, l'anno prima anzi, era stato inserito Valentin Carboni, tra i migliori nati nel 2005, e prima ancora c'era un altro interista, Nikola Iliev, classe 2004, ai tempi all'Inter, poi è andato invece al CSKA Sofia. Quindi tutte le premesse sono per un giocatore di grande talento, un giovane pronto ad esplodere con le qualità tecniche che piacciono. Anche vi invito a vedere qualche video, a guardare qualche video nel modo in cui tocca la palla, e un potenziale che andrà gestito nella maniera migliore, un calciatore che andrà valorizzato nel modo giusto, per un Inter che quindi, come detto, pare con questo nuovo corso Octree voler puntare davvero su questa valorizzazione di talenti, e si presenta quindi proprio con un colpo così, come una delle prime operazioni del primo mercato di Octree all'Inter. Mentre nel frattempo sta portando avanti anche le trattative anche per un altro calciatore, sempre classe 2006, si tratta di Alex Perez, un difensore del Real Betis molto interessante, è in scadenza di contratto nel 2025, piace anche ad altre società a livello internazionale. In Italia è stato accostato in particolar modo alla Roma e all'Udinese. L'Inter però
nelle scorse ore ha incontrato la gente e ne ha discusso. La gente tra l'altro è lo stesso agente di Onana, quindi potrebbe magari agevolare le trattative, non lo so, vedremo. Si sta ragionando su una possibile formula che lo farebbe rinnovare con il Betis e poi si ragiona su un prestito con riscatto all'anno prossimo. Comunque stanno cercando di trovare un incastro, è un altro nome da tenere d'occhio. Li seguiremo con attenzione, vi porteremo magari anche un identikit di questo calciatore dovesse effettivamente avvicinarsi all'Inter. Nel frattempo, se conoscete Topalovic, se avete guardato qualcosa, se datemi un po' di vostre opinioni, ecco, le aspetto nei commenti. Vi lascio ricordandovi di fare un salto su passioninter.club. Su passioninter.club abbiamo una sezione dedicata allo scouting dove con la nostra community andiamo in anticipo a scovare i nuovi talenti e andiamo un po' anche sul dietro le quinte delle caratteristiche dei calciatori, quindi vi invito, se vi piace anche questo aspetto, a fare un salto su passioninter.club, la community di interisti che sostiene il nostro progetto. Vi lascio con un altro approfondimento da ascoltare in podcast, lo trovate in descrizione per chi ci sta seguendo in podcast, mentre per chi ci segue da YouTube vi basta cliccare qui.